pomeriggio, i funerali di Pietro Benfatto, il 17enne morto domenica notte mentre guidava la macchina dei genitori. Il sacerdote e i ragazzi, lui vivrà nei vostri talenti. Questa mattina l'Istituto Mazzotti di Treviso si è fermato per ricordare Carlotta De Rossi, la 18enne morta in un incidente stradale a Villorba. I compagni hanno piantato un albero in sua memoria all'ingresso della scuola. 3 calciatori, uno dei quali un difensore argentino appena giunto alla Cittadella Calcio, accusati di violenza di gruppo su una 19enne. I fatti risalgono al Ferragosto 2020. Un cartello che insulta la campionessa di nuoto Federica Pellegrini è apparso questa mattina sul lungomare delle Stelle a Jesolo, sovrapposto a quello originale, condanna unanime. Un 2021 da record per il network Media Nord-Est. Il 55% dei telespettatori, quasi 1 milione di persone al giorno, ha scelto di sintonizzarsi sulle 3 televisioni del gruppo. La tragedia delle foibe, cerimonie in tutte le città venete. Purtroppo, dice l'assessore Donazzana, ci sono ancora sacche di negazionismo anche nelle scuole. Di ferita profonda parla il presidente Zaia. A pochi giorni dalla festa della traslazione delle reliquie del santo, la comunità francescana rende noto il movimento dei pellegrini del 2021. Il Covid frena ancora i pellegrinaggi, ma cresce la devozione online. Ben ritrovati, buonasera. Il TG Veneto apre con l'ultimo saluto a Pietro Benfatto, il 17enne morto. È andato fuori strada mentre stava guidando la macchina dei genitori. Il suo sorriso vivrà nei vostri talenti, le parole di chi ha voluto ricordarlo così. Un applauso che abbraccia la bara chiara coperta di fiori gialli e rossi, i palloncini volano in cielo, un cuore che si alza e se ne va. L'ultimo saluto a Pietro Benfatto, il 17enne padovano morto domenica all'alba in un tremendo incidente stradale mentre era alla guida dell'auto dei genitori. Il dolore della famiglia del ragazzo, le lacrime dei tanti amici e conoscenti che hanno affollato la chiesa e il sagrato della parrocchia di San Carlo nel quartiere Arcella. Il tuo sorriso non avrà mai fine, si legge nello striscione che gli è stato dedicato. Il messaggio del sacerdote è rivolto soprattutto ai giovani scossi dalla morte del loro amico. La parabola dei talenti è stata scelta per ricordare la breve vita di Pietro, un ragazzo amante della musica trap, impegnato nello sport come arbitro. Non sprecate la vita, non sprecate i vostri talenti, è lì che Pietro continuerà a vivere, ha detto Don Diego Cattelan, cercando di spiegare una morte difficile da accettare. Sul piano delle indagini, intanto, la procura ha aperto un fascicolo sulla morte del 17enne. L'incauto affidamento del mezzo non è un reato penale, ma il magistrato vuole capire perché alla fine il ragazzo non abbia fatto guidare l'amico maggiorenne a cui la madre aveva affidato le chiavi dell'auto. Morta a 18 anni in un incidente stradale, andiamo a Villorba, siamo in provincia di Treviso. Questa mattina all'Istituto Mazzotti e la sua scuola i compagni di classe hanno piantato un albero per Carlotta. Il badile passa di mano in mano tra i compagni di classe di Carlotta De Rossi, la 18enne tragicamente morta la notte del 27 dicembre mentre era in auto con altri 3 amici. La tragedia dopo la festa a Villorba. Questa mattina all'Istituto Turistico Mazzotti che Carlotta frequentava si è fermato per ricordarla. Tutti i ragazzi fuori e i compagni di classe attorno all'albero che insieme alla mamma e al fratellino più piccolo della ragazza hanno piantato. È un cercis, le sue foglie sono a forma di cuore, i fiori sbocciano a primavera e sono di colore rosa. È la felicità fatta persona, un'amica con la maiuscola, una persona di cui tutti avrebbero bisogno nella propria vita. Insieme a vivere anche per te. I ragazzi, che sono stati aiutati anche dalla scuola ad elaborare questa perdita, hanno condiviso pensieri e ricordi, scavato insieme la terra e si sono uniti poi in un unico grande abbraccio attorno a quella nuova vita che da oggi crescerà nel giardino della loro scuola. Un momento importante anche per loro, per condividere il dolore e poco a poco provare a lasciarlo andare, trattenendo solo i ricordi belli, come il tempo passato assieme. In neanche un minuto avevamo già chiamato le nostre mamme e siamo finiti a casa sua, con la scusa di studiare fisica insieme per il giorno dopo. Ovviamente non l'abbiamo fatto. Da quel giorno è nata la nostra grande amicizia. 3 calciatori, uno dei quali del Cittadella Calcio, sono accusati di violenza di gruppo su una 19enne. I fatti risalgono a Ferragosto del 2020. Vediamo i dettagli.
Avrebbero abusato di lei, una giovane donna, durante una grigliata avvenuta il 15 agosto del 2020 a Visome, una frazione di Belluno. Sul banco degli imputati il dibattimento inizierà a luglio, 3 calciatori accusati di violenza sessuale di gruppo. Si tratta di un calciatore del Cittadella Calcio e di altri 2 giocatori bellunesi. Dopo la denuncia alla polizia da parte della giovane donna, i fatti sono stati ricostruiti in un incidente probatorio durante il quale la ragazza è stata ascoltata, proteggendo la sua identità. Nessun commento dalle società coinvolte. Un cartello che ha insultato Federica Pellegrini proprio sul lungomare delle stelle, sovrapposto a quello originale, quindi quello a lei dedicato. Condanna unanime ovviamente di questo gesto. Vediamo. Una scritta sgradevole e offensiva, un cartello realizzato ad hoc contro Federica Pellegrini e non uno qualsiasi, ma il tipico cartello dedicato ai personaggi famosi sul lungomare delle stelle a Jesolo. Chi stamane è passato di lì non ha potuto fare a meno di notarlo, solo che al posto della tradizionale intitolazione si leggevano ingiurie nei confronti della campionessa. La polizia sta procedendo d'ufficio, visionando le telecamere di sorveglianza per risalire agli autori, che con tutta probabilità si saranno anche rivolti a qualcuno di esperto per realizzare il cartello, che nel frattempo è stato sequestrato, dando il via a un'indagine a carico di ignoti per danneggiamento aggravato. Un gesto condannato da più parti, il governatore Zaia in primis. L'inciviltà non risparmia nessuno, ha commentato, nemmeno una campionessa dello sport e della vita alla quale rivolgo la mia totale solidarietà. È un gesto bruttissimo, ha aggiunto, oltre che un reato che va affrontato con rigore e stigmatizzato con forza, ha concluso. Presa di posizione anche del sindaco Zoggia e Fede Consorzi Arenili. Solidarietà nei confronti di Federica Pellegrini, che oltre che ad essere una grandissima atleta è anche una nostra quasi concittadina, avendo casa qui a Jesolo ed essendo una delle nostre ospiti fin da piccola, quindi siamo rammaricati per questa situazione che si è creata. All'origine del gesto potrebbe anche esserci qualche Novax arrabbiato con la nuotatrice per il suo recente spot realizzato con la Regione Veneto in cui invitava chi non l'avesse ancora fatto a effettuare la terza dose. Non è la prima volta però che la campionessa di Spinea viene insultata, purtroppo come accade sempre più spesso nei confronti di personaggi noti. Nel 2019 provocò reazioni con commenti sgradevoli per aver postato nel suo profilo social un nuovo look con i capelli rosa. Ed ora una notizia che ci riguarda e vi riguarda, nuovo record di ascolti per il gruppo Media Nord-Est. Il nostro gruppo si conferma ancora una volta leader nel Nord-Est. Il 55% dei telespettatori di tutte le emittenti locali del Veneto ha scelto Media Nord-Est. È accaduto ancora per un nuovo record nel 2021. Il nostro gruppo, leader a Nord-Est, ha consolidato i numeri del 2020 e ha segnato nuovi traguardi. Almeno un telespettatore su 2, infatti, si è sintonizzato su Antenna 3, Rete Veneta e Tele Nord-Est, le televisioni del gruppo. E così nel 2021 l'Auditel certifica che il 55% dell'ascolto medio di tutte le emittenti è concentrato sulle reti Media Nord-Est. Ogni giorno quasi 1 milione di persone ha scelto le 3 televisioni del gruppo, tanto che Antenna 3 e Rete Veneta nel 2021 si sono confermate la prima e la seconda televisione locale in Veneto per ascolto medio, con numeri che hanno superato nella fascia 12,30, 13,30 emittenti nazionali come Rete 4 e la 7. Un seguito crescente che ci sprona a proseguire nell'impegno quotidiano di informare i telespettatori con serietà, di andare tra la gente a raccogliere storie e testimonianze, di raccontare il Veneto e le sue trasformazioni. Un legame con il territorio e la sua gente è riconosciuto anche dall'assegnazione a Media Nord-Est di importanti riconoscimenti per il servizio pubblico svolto, come il Gran Premio Internazionale di Venezia e il Totila d'Oro della città di Treviso, ma anche il premio al lavoro conferito dalla Camera di Commercio. E da marzo l'informazione di Media Nord-Est troverà una nuova collocazione sul telecomando, Antenna 3 sul canale 10, Rete Veneta sul 14 e Tele Nord-Est sul 18. Vicenza, la Guardia di Finanza scende in campo contro la concorrenza sleale, i pericoli per la salute dei consumatori. Sequestrate, pensate, oltre 10.000 tra cover e cellulari. Oltre 10.000 cover per gli smartphone sequestrate e una sanzione per il legale rappresentante della società che potrà arrivare anche fino a 26.000 euro. È il bilancio di un'operazione della Guardia di Finanza di Thiene che ha tolto dal commercio 10.120 prodotti non conformi alla normativa.
In particolare si tratta di cover per telefoni cellulari, sprovviste di qualunque indicazione, in vendita in un negozio di Thiene, gestito da una società con sede a Roma, prive di qualunque etichetta e quindi in violazione del cosiddetto codice del consumo, che prevede indicazioni in lingua italiana con i componenti, gli eventuali allergeni, il produttore, l'importatore e l'origine. Un'operazione questa che ha come fine la tutela dei consumatori e dei commercianti onesti per una concorrenza leale e un mercato equilibrato. Il giorno del ricordo oggi celebrato in tutta Italia. A Vicenza sono state deposte delle corone d'alloro al cimitero maggiore in onore dei martiri delle foibe. Vediamo. Annientati, perseguitati, cacciati, uccisi, storia di donne, di uomini, di bambini, storia di italiani che dovettero abbandonare la casa dei padri, i loro passi sotto i cieli dell'infanzia, su una terra diventata improvvisamente gelida, straniera, nemica, una terra che inghiottì migliaia di vite innocenti, gettate in buchi profondi, chiamati foibe. Storia di una tragedia di popolo, della follia della pulizia etnica degli slavi comunisti di Tito. Il dramma degli istriani, dei fiumani e dei dalmati riecheggia ancora. Oggi, nel giorno del ricordo di quella storia di dolore, restano immagini sbiadite, ma la memoria è limpida, accesa, vivida. A Vicenza, nel cimitero maggiore, davanti alla lapide in onore delle vittime delle foibe, viene deposta una corona d'alloro. Poi una preghiera dalla terra, dal cuore, viene inviata su, in cielo. Beati coloro che piangono, perché saranno consolati. Ma anche quelli che hanno fame e sete di giustizia. Abbiamo rinunciato a tutto per amore della patria e dell'Italia. Io ho 86 anni, ho visto cose terribili in Istria, cose terribili. Chiediamo almeno una pietà per quanto riguarda la possibilità di segnare e individuare le foibe della terra d'Istria, di Fiume e di Dalmazia, e di poter, una volta messo croci su quei luoghi di morte, di poter portare fiori su quei poveri resti che giacciono in fondo alle cavità carsiche. Ma il giorno del ricordo non è solo rivolto al passato. C'è un futuro da costruire e i martiri delle foibe si possono celebrare anche con azioni concrete. I loro eredi di quella terra sporcata da sangue innocente, cercarono riparo in Italia e Vicenza li accolse nel villaggio Giuliano Dalmata, che oggi può tornare a risplendere grazie ai fondi del PNRR. Il progetto di riqualificazione è stato già ammesso, ma non ha ancora ricevuto copertura dal governo. Vicenza accolse tantissimi profughi, diede loro un futuro e soprattutto un villaggio, il villaggio Giuliano Dalmata, che oggi necessita di un'importante riqualificazione urbana, sulla quale abbiamo chiesto allo Stato un finanziamento per il quale è stato ammesso ma non è ancora stato finanziato. Come per la rigenerazione urbana, combatteremo affinché potremo avere la possibilità di avere copertura economica per ridare dignità a un luogo che rappresenta anche la storia della nostra città in un momento drammatico che oggi ricordiamo appunto con il 10 febbraio. Sulle foibe ci sono ancora sacche di negazionismo nelle scuole, così l'assessore veneto Elena Donazzà. Sono ancora episodi di docenti che rinviano al mittente la lettera garbata che la professoressa Giacca o che la signora Fagarazzi inviano per dire siamo a disposizione per parlare in occasione del giorno del ricordo. Ecco, questo è quello che noi dobbiamo fare, continuare a perorare la causa della conoscenza di quelle pagine di storia strappate. Ci sono ancora delle sacche di negazionismo, dice l'assessore regionale all'istruzione Elena Donazzan, guardando le scuole nel giorno del ricordo dedicato alle vittime delle foibe, su quel dramma che ha coinvolto decine di migliaia di connazionali, prima vittime, poi esuli, la storia ufficiale ancora latita. Nemmeno nei libri di storia di oggi c'è scritto che cosa è stato il dramma degli italiani di Istria, Fiume e Dalmazia. Eppure li abbiamo qui, vicini a noi, dall'altra parte dell'acqua,
perché il nostro Adriatico lo divide. Ricorda la comune lingua veneta parlata dagli esuli e l'antico legame storico e culturale tra le terre dell'Adriatico il presidente della regione Luca Zaia, che sottolinea come il dramma delle foibe e dell'esodo giuliano sia una ferita che appartiene alla nostra storia. Per il ministro bellunese Federico D'Inca ricordare è l'unico antidoto collettivo che abbiamo per rendere solida la memoria che per il Partito Democratico deve servire per rafforzare il patto europeo tra i popoli. Il dramma delle foibe, dove migliaia di italiani hanno perso la terra, gli affetti, la speranza, oltre la vita, è uno degli orrori dei totalitarismi e dei nazionalismi. E la memoria delle tragedie del Novecento deve essere il cemento per l'unione dei popoli europei. Il caro bolletta impone ragionamenti strategici per il futuro a livello italiano ma anche europeo, così il presidente della conferenza delle regioni Massimiliano Fedriga, nonché presidente del Friuli Venezia Giulia. L'indomani dell'intervento di Draghi servono misure urgenti per le imprese e per le famiglie. Voglio dire, una scelta bisogna farla e non si può sempre inseguire una propaganda che dice no a tutto, perché no a tutto si traduce in no al lavoro e no alle famiglie, al sostentamento delle famiglie, se non fosse chiaro. Bisogna scegliere a quale tipo di energia dire sì. Le parole del presidente del Friuli Venezia Giulia e della conferenza delle regioni Massimiliano Fedriga fanno il paio con un vecchio adagio del più grande divulgatore scientifico italiano, Piero Angela. Di fronte alle battaglie contro i nuovi progetti energetici invitava politica e governi a concentrarsi sul cosa fare, sul su che cosa puntare, piuttosto che sui veti a ciò che si osteggia. Il governatore amplia il ragionamento anche a livello europeo. Non è possibile, non dico solo l'Italia, ma perlomeno che l'Europa non abbia fonti di approvvigionamento autosufficienti e sia sempre in balia di scelte politiche di paesi terzi. Il giorno dopo l'impegno del Presidente del Consiglio Mario Draghi ad un intervento più ampio per l'abbattimento del caro bollette, con uno stanziamento tra i 5 e i 7 miliardi di euro per famiglie e imprese, Fedriga ragiona poi nello specifico sulle fonti energetiche su cui programmare non solo il presente ma anche il futuro a medio e lungo termine. Nucleare. È una strada che secondo me non bisogna tralasciare a prescindere, è da valutare, esattamente come sono da valutare nuove linee di approvvigionamento, penso di gas, che la stessa Europa ha detto che è un'energia sostenibile. Penso ovviamente all'energia rinnovabile che è da potenziare e quindi tutta quella produzione è da potenziare. Non manca una considerazione politica dopo il caos interno scatenatosi nel centrodestra in occasione dell'elezione del Presidente della Repubblica sul necessario lavoro di ridefinizione dell'assetto della coalizione. Ma penso che ci deve essere un riassestamento perlomeno del centrodestra e con un'ottica. Non è che noi dobbiamo riassestarci per diventare un allettante cartello elettorale che magari vince le elezioni, ma dobbiamo riassettarsi per diventare un allettante prospettiva di governo, ovvero avere le idee chiari non semplicemente di come si vincono le elezioni, ma di come si governa il paese. E su questo penso che dobbiamo metterci in discussione per fare un'offerta che sia duratura, perché altrimenti continuiamo a tradurre la politica nella campagna elettorale del momento e non una prospettiva per il paese. Da domani potremo togliere le mascherine all'aperto se non in caso di assembramento. Andiamo a Padova. Sarebbe consigliabile di tenerla ancora a portata di mano, nel senso se è una cosa un po' aperta, ecco che è un po' ammissibile di poterne via, perché comincia a dar fastidio sta roba qua, però se c'è un po' di assembramento conviene ancora tenerla su. Sono d'accordo perché sta arrivando il bel tempo e penso che vada anche bene per il momento, poi vediamo piano piano. A lei sta dando fastidio questa mascherina sempre indossata? Vabbè, tanto per gli occhiali che non vedo. Solo per quello. E da domani cosa farà? D'accordo. Come farà? Se la terrà ancora? La terrò ancora. Spero che continui a essere obbligatorio in realtà, perché non mi sembra che siamo usciti ancora. Quindi lei continuerà a tenerla? Sì, assolutamente sì. Paura di che cosa soprattutto? E di essere contagiati, perché comunque ogni giorno entro in contatto con persone a stretto contatto come adesso, quindi spero di evitare brutte sorprese. Lei l'ha preso, curiosità? Ancora no. Stiamo tutti quanti impegnandoci per mantenere atteggiamenti di sicurezza e cerchiamo di fare quello che ci viene detto e ci viene indicato. Personalmente girare sempre con l'FFP2 è impegnativo. Da domani, se ci sono situazioni dove non ho vicino a me persone a distanza di 3-4 metri, penso che l'abbasso,
abbasserò, ecco. Addio mascherine all'aperto dall'11 febbraio, anche se resta la magica parola assembramento che abbiamo imparato a conoscere e temere in questi 2 anni a fare da confine. Tra indecisi e fiduciosi c'è chi si affida alle profezie. Mi interesso di magia e anche sono collegata con Nostradamus, ha detto che ormai le cose stanno finendo, quindi anche le mascherine si potrebbero togliere all'aperto, certo non nei negozi. Comunque avere più il pensiero positivo che le cose stanno finendo. Andiamo in pubblicità tra poco. Ben ritrovati, ripartiamo con la notizia che ci parla della salute mentale dei cittadini. Dopo 2 anni di pandemia serve un piano Marshall, lo dicono le psicologhe e gli psicologi del Veneto. Abbiamo veramente bisogno di una sorta di piano Marshall della salute mentale in questo momento, in tutta Italia, in Veneto, in tutto il mondo probabilmente, perché le conseguenze psicologiche della pandemia stanno diventando un problema estremamente rilevante che ha una serie di impatti economici, sociali, educativi di varia natura. Un piano Marshall per la salute mentale che non può prescindere da nuove risorse è una richiesta forte quella che arriva dall'Ordine regionale delle psicologhe e psicologi del Veneto, destinatarie le istituzioni di ogni ordine e grado. Il Covid ha segnato molti corpi e provato tante menti, troppe. In una parola molto preoccupante, ed è questa una delle preoccupazioni che abbiamo anche come Presidente degli Ordini degli Psicologi di tutta Italia quando ci confrontiamo, perché dai nostri colleghi, dei nostri 11.000 psicologi del Veneto, a me arrivano quotidianamente segnalazioni allarmate nel pubblico, nel privato sociale, di un grandissimo incremento dei bisogni e dei problemi tra bambini, ragazzi, famiglie, ma anche adulti e anziani. Depressione, stress, aumentata aggressività, soprattutto tra i più giovani, affermano gli psicologi. Delicata la situazione nelle scuole, dove non aiuta la distinzione tra vaccinati e non vaccinati. Nel momento in cui però appunto lo switch da tutte le parti passa alla colpevolizzazione dell'altro, e quindi lo scaricare una colpa in maniera aggressiva all'altro, è chiaro che a quel punto poi il dialogo interno, il processo interno va a perdersi. Ma non c'è solo l'emergenza legata al Covid, ci sono anche i risvolti degli eventi tragici. Gli incidenti stradali delle ultime settimane, dalla 28 alla 4, testimoniano una problematica ampia. Occuparsi del dolore di chi resta deve essere la priorità. Costruire una rete di cura, una rete di accompagnamento intorno alla persona e alla famiglia, perché quando muore qualcuno è l'intera famiglia che ne viene colpita e che necessita di un atto di cura. Significa sviluppare forme di sostegno e interazioni tra gli enti locali, i comuni, i servizi sociali dei comuni, le forze dell'ordine. Proseguono le attività preliminari dell'avvio dei lavori di risanamento della Galleria Comelico a Palazzo dei Rettori. C'è stato un nuovo incontro su richiesta del prefetto Savastano con i vertici dell'ANAS che hanno confermato l'avvio del cantiere entro la prossima primavera. Durata dei lavori 745 giorni, cantiere aperto 7 giorni su 7, 24 ore su 24, con chiusura notturna del tunnel e circolazione a senso unico nelle ore diurne. ANAS ha ribadito al prefetto che sebbene le condizioni della galleria non sono tali da far presagire rischi immediati per la sicurezza, lo stato dell'opera impone un rinforzo strutturale e un adeguamento impiantistico da eseguire nel più breve tempo possibile. Il prefetto ha raccomandato anche ai vertici ANAS di mantenere aperto il dialogo con i rappresentanti del territorio che saranno presenti al prossimo incontro fissato per il 17 febbraio. Sui lavori della Galleria Comelico è dura invece la presa di posizione dell'Associazione per altre strade Dolomiti, secondo cui il traforo viene usato in maniera strumentale per riportare d'attualità lo sbocco a nord, costi quel che costi. A pochi giorni dalla festa della traslazione delle reliquie del santo, in cui si ricorda il ritrovamento della lingua incorrotta di Antonio, la comunità francescana rende noto il movimento spirituale dei pellegrini nel corso del 2021. Vediamo. Ha continuato a sorreggere e condurre per mano il suo popolo Sant'Antonio, nonostante l'onda lunga della pandemia che ha percorso tutto il 2021. E se il numero di pellegrinaggi è leggermente calato, sono stati 317, con i polacchi primi stranieri per numero di presenze, la devozione è cresciuta a distanza grazie ai social e al sito santantonio.org. Da pochi mesi rettore, padre Antonio Ramina racconta questa grande vitalità. Credo che però non serva molto per renderci conto di come la vitalità della devozione antoniana sia comunque molto frizzante, vorrei dire, nel senso che appunto esattamente meno sono stati
i pellegrini, le presenze che fisicamente si sono portate in Basilica, ma la rete di persone che hanno espresso la loro devozione a Sant'Antonio si è mantenuta viva anche attraverso i canali social, attraverso i quali arrivano anche tante intenzioni di preghiere. Nella giornata del 13 giugno, raccontata passo passo in diretta da Rete Veneta, emittente del network Media Nord-Est, la pagina Facebook ha raggiunto 1.450.000 persone in tutto il mondo, 70.000 i visitatori solo sul sito 13giugno.santantonio.org. Un santo con cui il contatto è anche fisico, attraverso quel gesto così ricco nella sua straordinaria semplicità della mano posta sulla tomba di Antonio. Alla vigilia di un'importante festa antoniana, il ricordo del ritrovamento della lingua incorrotta del santo 759 anni fa. Il desiderio è quello di vivere un 13 giugno con il sapore della normalità. Speriamo che per il prossimo 13 di giugno si possa rivivere con la processione, così come si possano rivivere in presenza tutti gli incontri, gli eventi legati alla preparazione della festa di Sant'Antonio. Attenzione a questa data, 9 di marzo, a partire dal quale scatterà un nuovo passaggio verso la televisione digitale. In Veneto le 3 emittenti del gruppo Media Nord-Est si ricollocheranno in una nuova posizione sul telecomando. Antenna 3 sarà visibile al 10, Rete Veneta sul 14, TNE e Telenord-Est sul canale 18. Per continuare dunque a seguire l'informazione di Antenna 3, Rete Veneta e Telenord-Est sarà sufficiente risintonizzare il televisore e seguire le nostre emittenti sui nuovi canali 10 Antenna 3, 14 Rete Veneta e 18 per Telenord-Est. Siamo alle previsioni del tempo, dunque in chiusura grazie per essere stati in nostra compagnia, arrivederci. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè, crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri. Bentrovati al meteo. Alta pressione sempre presente, ma venti più umidi affluiscono dai quadranti meridionali. In realtà causeranno ben poche conseguenze sul nostro territorio, dove il tempo rimane tutto sommato buono. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto la grafica di venerdì 11 febbraio evidenzia un cielo in prevalenza nuvoloso o molto nuvoloso. Possibili riduzioni della visibilità fino al primo mattino in pianura e in qualche fondovalle. Non si escludono però anche locali schiarite soleggiate sui monti e sulle zone pianeggianti. Temperature invariate, minime tra lo 0 e i 5 gradi, massime tra 7 e 11 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso avremo molte nubi, come vedete il cielo sarà grigio, qualche parentesi soleggiata in montagna al pomeriggio, occasionali piovaschi sul Triestino. Temperature minime tra 2 e 7 gradi, massime sugli 8-11 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove la grafica evidenzia invece un contesto diverso. Sarà per lo più soleggiato, solo con qualche annuvolamento, ma del tutto innocuo. Temperature minime intorno a -1-2 gradi, massime sui 12 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè, crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri.